Ciao ragazzi del canale, siamo bentornati! Gioia Motori Online. Oggi abbiamo una Hyundai iX20 2017, anche GPL, quindi dopo faremo vedere anche il cambio. E abbiamo preso i seguenti prodotti. Allora, abbiamo preso ovviamente l'olio, che è un Total sintetico ed è un 5W40, il filtro dell'aria, il filtro abitacolo, ovviamente il filtro dell'olio, filtro GPL perché abbiamo detto che è un filtro, che è una macchina GPL, e le 4 candele. E adesso vi faremo vedere come si cambiano anche su questo bellissimo macchinino. Andiamo? Andiamo, iniziamo i lavori. Bene, macchina alzata con i cavalletti sotto, non facciamo le quaglie che ci facciamo squizzare dalla macchina, che è una morte da coglioni. E adesso andiamo sotto a smontare il tappo dell'olio. Bon, siamo sotto la macchina. Ecotanica, l'olio mi raccomando non vuotatelo nelle fogne, giù per il cesso, chiave di 17 e il tappo lo troviamo in questa posizione qui, breve allentata, cicchiamo il buco se riusciamo. Quasi palo, e aspettiamo che colli tutto l'olio. Ok, abbiamo cambiato la rondella, così evita di fare delle gocce o di sporcarvi il parcheggio, e adesso andiamo a rimontarla. Cambiatela sempre la rondella. Tiriamo su della lamiera, non importa essere degli assassini. Adesso andiamo a smontare il tappo dell'olio, il filtro dell'olio, scusate. Ok, questo è il filtro dell'olio, lo prendiamo con una chiave a fascia, questo era molto incollato, e poi dopo andiamo ad allentarlo. Ok, una volta che è allentato poi dopo si svita a mano. Mi raccomando, tenete sotto l'ecotanica o comunque un barattolo, perché verrà giù dell'olio, vedete? Tra poco verrà giù dell'olio. Adesso io metto sotto già la tanica e pian pianino iniziamo a venire fuori. E questo è il filtro. Voilà, tra poco andremo su con quell'altro nuovo. Bene, adesso dopo che abbiamo dato un po' una pulita dove tutto ha sbrodolato l'olio, vedete, abbiamo pulito abbastanza bene, ingrassiamo la guarnizione del filtro, basta un po' d'olio o anche un po' di grasso, vedete voi, e poi andiamo su col filtro nuovo. Sembra che stai mixando. Sto mixando. Per stringerlo invece andremo a stringerlo a mano, perché sennò, come dice sempre Arterio, non lo caveremo più. Ok, fate il massimo della forza che potete fare con le mani e poi siamo arrivati. Tanto quando si secca la guarnizione qua non lo muove neanche Sant'Antonio. Olè, a posto. Bene, allora adesso andiamo col nostro imbuttino, aiutiamoci per andare dentro con l'olio e iniziamo a fargliene cadere un po'. Direi di iniziare con 3 litri e poi valutiamo quanto ce ne andrà ancora, Perché non abbiamo un cazzo di idea. no, Ah giusto, intanto abbiamo già messo la macchina giù dai cavalletti, ovviamente abbiamo tolto l'asta del livello in modo che così l'olio entra meglio. Ok, così siamo a 3. Verifichiamo a che livello siamo. una coppa un po' piccola per quello. Adesso segna il massimo, perché vedete ci sono i vari puntini con l'ultima stacchetta, vedete. Adesso siamo al massimo, adesso andiamo a mettere in moto e facciamo la prova di vedere quanto ne manca. Bene, come previsto abbiamo controllato il livello dopo aver messo in moto, ovviamente è andato a metà tra il minimo e il massimo, quindi adesso proviamo a metterci un altro mezzo litro d'olio e ricontrolliamo il livello. Ecco qua, controlliamo. Esatto,
come potete vedere, è arrivato al livello. C'è il puntino con il tagliettino e l'olio deve arrivare lì. Vedete? Siamo perfetti. Possiamo chiudere. Bene. Questo è il filtro del GPL, che lo troviamo in questa posizione qua. Poi abbiamo le candele che abbiamo in quella posizione qui. Quindi in un colpo andiamo a smontare sia il filtro e sia la copertura per fare tutte e due. Via che partiamo. Pinza per fascette e andiamo a smontare. Devi girarla. Devo girarla. Oh. Oh, neanche una pinza sai usare. Vai. Ok, aiutatevi, fate un po' di leva nel tubo, tra il filtro e il tubo, e poi lo tirate. E questo è da cambiare. E adesso andiamo a smontare il flauto, il supporto. Bene, ribaltiamo in questo modo qua e adesso andiamo a svitare il coperchio. Vai, dagli la pulita che volevi dargli. È un precisino, un cagamaroni insomma. Sì, ma i miei motori vanno. Anche i miei, si vede poco. Ok. Vedete, viene via la copertura, vedi, le 4 viti che dicevamo, e ci troviamo le bobine delle candele. Adesso andiamo a svitare anche queste, che sono sempre con una chiave di 10. Mi raccomando, un consiglio, fate sempre dei mucchietti di viti separati in modo da non confonderle poi per il rimontaggio. Via le viti, e adesso possiamo andare a sfilare le pipette. Ecco qua. Conviene sganciarle così, vedete, mettetele in fila in modo che il 4 ritorni sul 4 e così via, mi raccomando. Non succede niente a invertirle, però nel dubbio. Ecco qua, e adesso possiamo andare dentro a svitare le candele. Sarà la 16. Bussola di 16 per le candele perché è diversa, prolunga, e poi andiamo dentro. Non si riesce ad andare dentro tutti in un colpo anche con il cricchetto. Ci diamo un colpo e iniziamo a svitare. Vai. Mettiamo un pochettino di grasso sul filetto, così la volta dopo che le smontiamo non rimangono inchiodate. Boh, candele tutte in posizione, tutte avvicinate, e adesso andiamo a stringerle. Papirino, cosa hai fatto qua? Graffiato il gatto. Ecco, Fatti 2 diti cazzi tuoi, no? anche la gatta ti odia. Boh, e quarta l'abbiamo avvitata. Ma pensavo che lasciassi lì la chiave, visto che l'avevi stretta, basta. Sì, quarta avvitata, adesso andiamo su con le pipette. Bene, adesso possiamo tornare su con le nostre pipette. Tanto molto semplice, basta rimettere dentro, rispingere e rimettere sulla vita. Ah, le simpatie. Faccia il Morselli che fa il suo numero e ci riesce bene.
Ecco qua, le 4 pipette sono montate. Adesso possiamo andare su col coperchio. Copertura riappoggiata, la rimontate come l'avete smontata, 4 viti e via che andiamo a stenderci. Io ho la bussolina. Sì, ma sei lento anche con la bussolina. Ok, adesso andiamo a cambiare il filtro del gas, che era malnetto. Ma com'è malnetto? Si riprende sempre la nostra bellissima chiave a fasce. Tiriamo indietro la fascetta E ci vuole un muro. Guardate la freccia, vedete? The flow. Che va al collo, in modo che così siamo sicuri di rimontarlo giusto. Toc. Perfetto. Freccia. Ok, possiamo andare a rimettere su la nostra fascetta. E andiamo a imboccarlo. Se ci riesco. Non ci vuole andare. Tieni fermo il filtro. Renditi utile un po'. Oh. Ok. E adesso possiamo andare a rimontare sul tutto. Aspetta, aspetta, aspetta. Olè. Aspetta. Ci sei? Ok. Per aiutarci, per essere più veloce il rimontaggio di là, mettiamo un pelo di grasso sull'imbocco. Aspetta che te lo... Vai. Sei davanti. Pian pianino lo mettiamo. Esatto, piano piano andiamo. Bene, siamo riusciti a ravvicinare la fascetta, adesso possiamo tornare a montare sul flauto. Prendiamo le nostre viti, pierino. Ecco qua, posto. Andiamo avanti con gli altri lavori, direi. Giunta la notte. Filtro dell'aria. Sganciamo i gancetti. 1, 2. E dovrebbe venire su. Qui abbiamo 2 incastri, stiamo attenti a non fiaccarli. Voilà. E questo è il filtro. Prendiamo il nuovo. Il nuovo. A lei. Controlliamo se dentro c'è dello sporco. Diciamo che è abbastanza pulito. E 2. Nuovo. Ok. E andiamo giù. Prima abbiamo le gole di fianco. Perfetto. E ci siamo. E riattacchiamo i ganci. 1. Questo è veramente un lavoro semplicissimo. Bene. Rimane solo il filtro abitacolo. Via. Bene. Siamo dentro alla macchina. Parte passeggero. Apriamo il cassettino portaoggetti e troviamo il portadocumenti. All'interno del portadocumenti, sul fondo, ci sono 2 viti a stella. Prendiamo il nostro cacciavite a stella e andiamo a svitarle. Sono un po' scomode perché sono un po' in fondo. Una volta svitate, tiriamo via il portacassetto qua. A questo punto, qua sotto, qua vedete ci sono 2 linguette, vanno premute, si sgancia, vedete, in questo modo qua, tiriamo via e rimane il vero e proprio filtro abitacolo. A questo punto sfiliamo, vedete le condizioni pietose del filtro abitacolo e adesso mettiamo su quello nuovo. Ecco qua. Chissà se riesco a prendere il buco. Oh, ce l'abbiamo fatta. Perfetto. Filtro su. Riprendiamo il nostro bellissimo coperchio. Al contrario, rincastriamo. E adesso possiamo andare a rimontare il portadocumenti. Bene ragazzi, si è fatto notte ormai. Noi come sempre siamo prolissi. Tagliando direi finito. Tagliando finito. Venuto come sempre a regola d'arte. Anche perché
È il pubblico che ci fa perdere tempo. Avevamo il pubblico, oggi purtroppo avevamo tanto pubblico dei nostri fan e quindi purtroppo siamo un po' dilungati. Tanto arriviamo sempre di notte. Arriviamo sempre lunghi. Bene. Ringraziamo la Letizia che ci ha fatto fare il tagliando. Vi ricordo di iscrivervi al canale, di accendergli il campanellino. Poi seguiteci su Instagram. Salutiamo la gente che commenta, che fa sempre molto piacere, che assolutamente fa domande. Continuate a commentare, dubbi, siamo sempre qua a disposizione. Ringraziamo i fan che sono venuti a trovarci oggi. Ringraziamo i fan che sono venuti oggi. Una cosa che non abbiamo detto, che magari è importante: quanto abbiamo speso per fare il tagliando? 10 euro? Basta. Facciamo all'asta? No. Chi offre di più? No, abbiamo speso sui 170 euro, tutto compreso. Ovviamente sono ricambi Aftermarket, non sono originali, perché ovviamente se no si va a spendere di più. Sto dicendo che facendoselo in casa con questi ricambi qua, 170 euro uno si fa il tagliando. Che non è male, che so che i soldini in tasca sono sempre meno. Per te. Quindi, bene. Continuate a seguirci. E alla prossima. Accendete sto campanone, Cazzo, dai, su. Ciao ragazzi.